Portare la cultura nei luoghi di socializzazione, trasferendola nella sua forma più immediata, attraverso l'uso della parola, è l'obiettivo del Il Mare Colore del Vino, l'Odissea Omerica, nei locali delle Marche, originale rassegna giunta alla sua seconda edizione, che ricalca il modo in uso nell'antica Grecia di trasmettere la cultura oralmente. Come allora, i poeti erano immersi nella società, così l'iniziativa promossa dall'Assessorato alla Cultura della Regione Marche, in collaborazione con il suo curatore e ideatore, il filosofo e performer Cesare Catà, si propone di contribuire a diffondere il patrimonio letterario attraverso la narrazione orale, a contatto con il pubblico, e proprio partendo da un verso omerico, prende il via questa rassegna. Un progetto che si prefigge come obiettivo è quello di portare in maniera particolare la poesia, e in questo caso l'Odissea, quindi nei luoghi comuni, quindi all'interno delle biblioteche, all'interno di pub, all'interno di ristoranti, quindi non in luoghi sicuramente soliti alla cultura. E questo sicuramente per cercare di diffondere il più possibile la cultura e per renderla accessibile a tutti. Quindi in questo caso non solo l'aspetto letterario, ma anche l'aspetto sociale. 15 comuni aderenti nel rispetto dell'ottica di rete perseguita dalla regione, 16 tappe, 24 spettacoli, dove la voce e il racconto saranno il veicolo per trasferire sapere ed emozioni, in contesti apparentemente inusuali, ma che in realtà come un tempo, riportano fianco a fianco autori e pubblico. Anticamente, all'origine della nostra cultura, questa storia venne raccontata oralmente e in una situazione simposiale. Partendo da quest'idea, dal valore profondo che questo possiede per i greci, ci abbiamo tentato di riproporre questa cosa nel nuovo contesto della postmodernità, nei nostri locali però e dunque nel territorio delle Marche, anche la riscoperta della nostra terra. Una modalità che appartiene anche alla nostra cultura, dove mitologia e storia si fondono tra sibille e comunità che si tramandano oralmente il sapere, annodando il filo tra montagna e un mare da navigare, cullati dalla poesia.